Cecilia Valenza. Il tribunale ha deliberato. Il vostro non è un tribunale, è una cozzaia dei malfattori e nemici del popolo. Mio Dio, che tristezza. Sei ad un passo dalla fossa e ancora vuoi fare l'eroina. Ascolta, bastardetto. Dai, il mio posto è dall'altra parte. Qui lo dico e qui lo nego. E qui lo annego. Ma figlio mio, sei di nuovo ubriaco. Ma perché? Perché? Perché da solo? Perché voglio andare in paradiso. E tu credi che bevendo andrai in paradiso? Certo, perché quando bevo mi ubriaco. Quando mi ubriaco mi addormento. Quando mi addormento non faccio peccati e quindi vado in paradiso. Ma vai a casa della tua moglie, vai! Hai la fortuna di avere una donna accanto così, così fedele, discreta. Discreta. Mia moglie quando fa l'amore urla come un'aquila, la sento dall'osteria. Ah, se per questo la teniamo fino in sacrestia. Donna Lucia, che paio di polmoni. Non me ne va bene uno, pensa, le ha fatto senza un gatto nero che attraversava la strada, se le gratta. Ma che? Mio Dio, non ho niente due peso, secco solo la mia ricchezza. Ma la ricchezza non è importante, l'importante è essere ricchi dentro. Ah sì? È per essere ricchi dentro quanti soldi mi devo mangiare? Ah, non lo so, chiediamolo all'arcivescovo. Ma cosa mi fai dire? Per essere ricchi dentro basta avere dei sogni, degli ideali, dei progetti per il futuro. Ah, se per questo, per il futuro le idee chiarissime. Pensa, quando non sarò più uno sbirro, voglio comprarmi un fazzoletto di terra e tutti i giorni andar lì a soffiarmici il naso. E invece voglio un coro decente, senza chitarre, senza... No, e voglio una veste da far schiattare l'arcivescovo d'invidia. Bravo, io invece voglio un cane, che quando torno a casa non mi deve fare le feste, ma me le deve organizzare. E io voglio un figlio, e lo chiamerò come mio padre. Papà. Io invece voglio tornare bello come quando ero bambino. Ah, mi sembra di rivederti. Una tonnellata di tenerezza. Pensa, i miei genitori mi volevano talmente bene che appena nato mi misero nel stacchiotto nella culla. Vivo. Io ero il cocco di mamma, mi faceva i dolci alla panna, ma per non farmi ingrassare li mangiava lei. Per insegnarmi a nuotare mi portava in barca sul mare e mi teneva per ore con la testa in giù. Con mio papà andavamo a caccia di conigli, ma non prendevo mai niente, non sapevo fare il pesto della carota. Con mio papà giocavamo in un prato, ma mi lasciava legato e bendato. Ma io riuscivo in meno di un mese a ritornare in paese da me. Quando ero piccolo mi lasciavano sempre dai miei nonni, ma io mi annoiavo a morte. Al cimitero non c'era un'anima viva, ero un bambino bellissimo. Dici? Allora ti sei rovinato col crescere. Quanti danni fa la dieta mediterranea? Ai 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 ai, a fare guai, si fa peccato e questo lo sai. Ma tutto poi si spazza via, con un mea culpa e tre ave maria. Con un mea culpa e tre ave maria. E anche da piccolo era un fenomeno. Pensa che a 6 anni sapevo più dicendo poesie per intero. Mi hanno dato anche una medaglia alla memoria. Anche ero il cocco di mamma, ma ero magro come una canna. M'hanno mandato in convento per mangiare un po'. Quando servivo le messe mi rubavo tutte le ostie e con un litro di vino le buttavo giù. E lo so, sono cose che non si fanno, ma anch'io sono un uomo osservante o praticante. Ugo, c'è
poco da scherzare, io sono un frate. E quindi? Sono come un albero di Natale. E cioè? Ho le palle solo per motivi ornamentali. Sono il vento e confesso, ma il giorno dopo poi faccio lo stesso. Tanto l'ha detto anche nostro Signore, la carne è debole, questo si sa. A proposito, ma voi preti riuscirete mai a sposarvi? Ah, io non di certo, forse i miei figli. Ai, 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 a fare i guai, si fa peccato e questo lo sai. Ma tutto poi si spassa via, con un mea culpa e tre Ave Maria. Con un mea culpa e tre Ave Maria. Meno vino per le feste e più tacchino per le masse. Attento Ugo, se continui con questo ritmo ci lascerai le pene. E io che quando sono morto vorrò farmi cremare, ma me la sceglierò io la pasticceria. Bisogna impegnarsi per vincere l'alcol. Alla terra, se mi impegno cosa vinco? Ubriacarsi accorcia la vita, informati! Mi sono informato! E da quando ho letto che bere fa male, ho smesso di leggere! Ugo, adesso basta! Basta, basta! Abbiamo davvero esagerato! Ora ti riaccompagno a casa! Tutto sta a ritrovarla! Vieni che ti porto a casa! Ma vieni qua, lo so! Ma lo so! Ma che vita la vita, dentro un fiasco di vino sul tavolo, è il suo primo miracolo, lui l'ha fatto per noi. Ma cosa avete fatto? Ma niente, ci ho capito il gatto. Beh, il convento doveva essere una tigre. Non me ne sarete tutta la serata a parlare di politica? Governatore, fatemi ballare. Volentieri, e poi fate ballare mia moglie. Questa sarebbe la rivoluzionaria. E poi? Pensi che sia di questo branco di carogne. Peccato, perché devo ricordare. Thank you.
Cecilia. Ah, che bella festa. Non se ne vedeva uno così dal matrimonio di William. Ah, e a proposito, voi due che intenzione avreste? Non lo so. Posso sposare mio fratello? In questo caso credo proprio di sì. Ma attenti, che la principale cosa di divorzio è il matrimonio. Ma che dico? Non è iniziata la festa e già sono ubriaco. Credo proprio che correremo il rischio. E allora posso avere questo regalo di nozze? Così, davanti a tutti. Sì! E va bene, non si può dire di no a Zorro.